Un amooooooor Non dimentichiamo quello che hai fatto, Quintana. Hai aiutato i black sheep a vincere il campionato di bowling dei penitenziari. È il mio stile. La storia. L'hai mai visto giocare a bowling? Un paio di volte. Quest'uomo gioca alla grande. Non si scherza con l'auto degli altri. O con i capelli. Jesus! Fa il culo questa merda! Ho avuto 374 ragazzi. Hai calcolato anche noi? Sorda qui, brutto bastardo! Non si scherza con Jesus. Non mi creerò problemi! Jesus! Stiamo bene insieme? Vero? Jesus Quintana. Con l'auto e dei contanti. Non so se mi ricordo come si fa. VZA. Non so se si è. YIF si riuscì. Non so se si è. . Ha, ha, ha!